eccoci qua ben trovati oggi la musica ci porta da una carinissima cantante con la passione della scrittura è con noi serena rigacci ciao serena che piacere ora non so se si sente il rumore dell'aereo purtroppo si sente tutto va benissimo va tutto benissimo guarda serena bene bene allora serena tu sei in promozione con un brano dal titolo ghost town allora ghost town è un brano che porta con sé diciamo quasi una cartolina nel senso il titolo può essere considerato quasi come una cartolina nel senso non mia ma del periodo che abbiamo passato ghost town significa città fantasma e ne abbiamo viste secondo me di città fantasma per per un bel periodo e quindi diciamo che parte con questo con questa immagine il titolo rappresenta questo però all'interno della canzone alla fine si parla per l'appunto dei cambiamenti che comunque in maniera generale perché di base la musica è molto chill molto tranquilla non è un qualcosa di pesante o lento estremamente drammatico cose particolari nel senso che e arrivi a capire questo significato una volta che leggi bene il il testo e anzi mi fa anche piacere magari che lì per lì non viene capito subito perché così magari qualcuno non ripensa troppo diciamo a quello che è passato però comunque tornando al discorso di prima all'interno della canzone poi si inizia a parlare dei cambiamenti che abbiamo fatto che ognuno di noi comunque ha fatto durante quest'anno comunque questi anni questa quarantena sia magari internamente che in esteriormente e alla fine diciamo che come chiusura proprio del significato della canzone c'è che comunque si deve andare avanti ci si diverte e si deve stare bene comunque con noi stessi assolutamente sì tu quindi speri no che chi ascolterà il brano si liberi dall'angoscia dalla paura e si ritrovi un pochino un momento un momento di chill diciamo così senza nemmeno magari che capisca troppo le parole proprio però che con sé la canzone porta questo significato e di conseguenza anche se magari non capisci il testo il vibe proprio generale della canzone ti fa divertire e rilassare allo stesso tempo vero è vero è vero una canzone molto molto bella senti dai social cosa ti aspetti sei giovanissima allora io in realtà nonostante io sia giovanissima ho imparato che in realtà poi alla fine comunque sono io fatta così non mi aspetto mai realmente niente cioè io mi baso a fare il mio faccio sempre il possibile anche a volte più di quello che posso fare pensando che comunque ci sia sempre un margine di miglioramento in tutto però non mi creo mai aspettative perché se ti crei delle aspettative poi magari tendi a volerle rincorrere e comunque magari duri più fatica quindi in realtà non mi aspetto niente io semplicemente continuerò a fare del mio meglio e spero un giorno darà su tutti assolutamente sì senti le tue pagine social ce le ricordi veniamo un po' a curiosare certamente mi potete trovare su instagram come serena rigacci official mi riconoscete subito perché ho la spunta blu poi sono su tutti i social come serena rigacci bene poi ovviamente tutte le storie di musica e via dicendo basta basta digitare su google serena rigacci ve lo garantisco io viene giù un treno di pagine serena ti dico grazie mille e noi a questo punto ci ascoltiamo ghost town ciao ghost town ghost town by my lonely un canale popore a reale lightning for me come new� smart down ho ma진 mi on me in minsti on me hi living in a ghost town ghost town honey mini could go round go right look at all the slifter soul better take a shot before the ball close used yeah and innocent wieg ma si fair god i spent myE x a e I be smokin' GD, got the pan of the shit That's what I be chillin', but if they gon' out, I can't do it Hold on, hold on, hold on, hate the niggas skeet up Hey, daddy, all get high, got my feet up This bunch is burning, no, I can't freeze up I'ma stay the hottest nigga pumpin' out the speaker Bad bitch, uh, savage, yo Bad bitch, uh, savage Bad bitch, uh, savage, yo Bad bitch, uh, savage, yo Ghost town by my lonely I can tell a bar from the real and a phony Play my drums, now they own me, yeah I bet them just are on me, yeah Livin' in a ghost town, ghost town Money make it go round, go round Look at all this life, so Better take a shot before the battle My heart dropped you, my stomach, they say, let's risk it all You callin' it, I still like goddess, I fool you, oh, oh, oh Bad bitch, don't let it get in your way, yeah Bad bitch, been nestlin' all day, yo Bad bitch, uh, savage, uh, bad bitch, uh, savage Bad B Och, Savage Bad B Och, Savage Bad B Och, Savage Bad B Och, Savage Girls down by my lawn I can teleport from the real her name Found my girls now they own me I bet they're Mr. Omi Livin' in a ghost town, ghost town Money make it go round, go round Look at all this love soul Better take a shot before the book close Better take a shot before the book close Better take a shot before Better take a shot before the book close Better take a shot before the book close